No Attenzione, è un omino verde Cosa cercherà di fare Questo omino verde Attenzione Un omino verde Un superman L'Omino verde ha fatto il record L'Omino verde C'è un omino verde, c'è Marina L'Omino verde ha fatto ancora il record Oggi è la serata del sorsizio E gli omini verdi sono arrivati a fare il record Vediamo che record farà ora L'Omino verde Ora prende la rincorsa L'Omino verde Attenzione, è l'Omino verde Adesso si arrabbia Cosa cercherà di fare Gli omini verdi E ora se ne va tranquillo